Sì, sì, dico io! Pena, vai! Pena, vai! Come voglio, ci sono cose da amare di giorno Allora si studiare, giocare, premere, tanto a mezzogiorno Ci sono cose da fare di notte, chiudere gli occhi, dormire Due giorni da sognare orecchio di musica Ci sono cose da non fare mai Né di giorno, né di notte, né per mare, né per terra Conocerla la zella E mentre in Italia c'è la guerra Qui noi vogliamo e lei si faccia Ogni giorno si accompediamo ai magazzini che si fanno capire Che la guerra è fame, dolore e morsa In un passato lontano Anche l'Italia ha subito gli effetti della guerra La scuola ci impegna a non ripetere più le guerre o libri Che hanno avuto, che è venuto prima di noi Per questo oggi tutti qui insieme Porteggiamo il 25.000 feste della liberazione Bravo! Viva l'Italia! Viva la libertà! Viva la voce! L'attività 11 della Costituzione Diceva che in Italia ripudia la guerra Che vuol dire ripudia? Ripudia vuol dire che l'Italia Non vuole accettare la guerra Perché la guerra toglie la vita solo alle persone E che per risolvere i risultati del mondo Si possono trovare modi diversi Il dialogo per esempio E' un modo per raggiungere accordi di giustizia e di pace Ora vi salutiamo con la manzone La danza della pace Grazie per la manzone Bravissime, bravissime, bravi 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 Allora, c'è bisogno di silenzio. Grazie, perché altrimenti non sapete niente. Grazie, bimbi. E anche perché è più bello il silenzio ascoltare. Ascoltiamo i vostri campagni. Andiamoci per mano, giram, giram, giram. La manca della pace, niente con gli amici. Ci piace, ci piace, la manca della pace. Ci piace, ci piace, la manca della pace. Un sorriso, un sorriso, un sorriso, un sorriso. Vai a dentro, lo fai al tuo vicino. Un abbraccio, la manca sulla spalla. Poi, poi, vinta, vinta da la palla. Prendiamoci per mano, giram, giram, giram. La manca della pace, niente con gli amici. Ci piace, ci piace, la manca della pace. Ci piace, ci piace, la manca della pace. Una carnetta sul viso di un bambino. A fare un giro, e dopo un bel giro. Si, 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 a chi si sta accanto. Questo è un gioco che ti piace tanto Prendiamoci per mano, giriamo, giriamo, giriamo La danza della pace, interna i tuoi amici Ci piace, ci piace, la danza della pace Ci piace, ci piace, la danza della pace, sì Un sorriso, un abbraccio, un abbraccio Mi giriamo, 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 giriamo Bravi, bravi